Il fisco italiano continua a gravare pesantemente sul prezzo dei carburanti, anche a inizio febbraio determinando i rialzi più alti d'Europa. Secondo le ultime statistiche diffuse dall'Unione Petrolifera, in Italia il fisco pesa sul prezzo del gasolio per il 62% e per il 65% su quello della benzina. Si tratta delle percentuali più alte in Europa. A gennaio in media il prezzo della benzina è aumentato di circa 12 centesimi rispetto allo stesso periodo dell'anno scorso e quello del gasolio auto ha registrato un incremento di circa 16 centesimi. L'osservatorio prezzi del Ministero dello Sviluppo Economico mostra la benzina self-service a 1,55 euro al litro e il diesel a 1,397 euro litro, praticamente invariato invece il prezzo di GPL e metano. Ora però si parla esistentemente di un'ulteriore tassa sui carburanti per sistemare i conti dello Stato. Insomma una vergogna che non accenna finire. Oltre al danno vi è poi la beffa. Ogni volta che facciamo il pieno infatti ancora oggi paghiamo accise per disastri o crisi di 50 anni fa e come se non bastasse sulle tasse paghiamo anche l'IVA.